Ciao Rossi, come state? Oggi volevo cantare insieme a voi le dieci gallinelle. Siete pronti? Cantiamo bene insieme e fate bene i gesti. Dieci gallinelle andavano chissà dove, una cambio strada, sono rimaste nove, nove gallinelle. Si chiese un lupacchiotto, una me la mangio, gnam! E sono rimaste otto, otto gallinelle, fuggirono svelte e svelte, una andò nell'acqua, splash! E sono rimaste sette, sette gallinelle, beccarono scarabei, una sette male, ah! E sono rimaste sei, sei gallinelle, rubarono l'insalata, una andò in prigione, e sono rimaste cinque, cinque gallinelle, passarono nuovi guai, una era sparita, e quattro le contai, quattro gallinelle, fecero cocodè, una andò a covare, e sono rimaste tre, tre gallinelle, dormirono presso un bue, una fu schiacciata, e sono rimaste due, due gallinelle, fece la volpe bruna, una me la mangio, gnam! E ne è rimasta una, una gallinella, non volle resta sola, prese la cartella, e se ne andò a scuola. Ciao bambini, ciao Rossi!